Siamo 2, 4, 6, 7 Raga fate lo strammuto davvero No no no, non lo fa, non lo fa, non lo fa, c'è paura, no C'è paura, è partito Chi gli è partito? Un cazzo, un sangio, non sto a stare là per tre Oh segna, raga, segnate, Mario Eh buongiorno Mario Dovevi dare una sculacciata Come deve stare qua Come deve stare qua Chi? Stefano chi? Muto, sei muto Andrea che stiamo a fare, per quanti le stai a fare? No no Dai dai che dobbiamo bere, su Sì, lo bello, lo bello Guardi Eh Dando, che te frega, questi sono meno, non li vedi? Che te frega, questi sono meno, sono tutto il mio Eh infatti, il mio infatti è l'ultimo No, perché mi ha dato che riesco così No, io voglio la scolatura Liove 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 Guardi, guardi, guardi Guardi, guardi, guardi Guardi, guardi Per il buco Non fermo Non sta fiumendo Ma c'ho l'ombrello nella macchina io Mario Ragazzi, qua Stai zitto Stai zitto Stai zitto Stai zitto Stai zitto in ginocchio desiderio soffia soffia vai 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 applauso ragazzi io chiaramente giuseppe ti avevo detto due minuti non due ore e mezza vedi che roba guardi senterla tutto a buio li stanno a fare tutti i conci io te lo taglio io vero? eh no, tua sorella tieni come? mi vedi? eh? quelle si mangiano le rose le rose si mangiano andrei quelle ne dovevi toglie è che sei un po' sciolta effettivamente ma abbiamo dovuto aspettare che Mario mangasse e Mario con la cipolla ce l'ha ammazzata fatta io ne? siamo sette ne? la precisione con un grafico xl di Andrea no io non so preciso a tagliare l'oltre non è sticato bisogna mangiare non c'ho mai avuto comunque un compleanno così fuggiato così in mangierecce e così Andrea ci so io c'è sta la paletta c'è sta la paletta oh quello ci avevo a casa stamattina a cercare qualcosa per dolce niente non dovrebbe essere male però pure oggi fa bene 1400 queste chiamate ah pensavo calorie se ne da mo che l'havamo sforate le 1400 calorie stasera no l'havamo sforate nella cena 1400 ma sforate è brutto con l'aperitivo ah i cucchiaini oi oh Oh, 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 oh Oh, oh, oh Oh, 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 oh Oh, oh, oh